Ehi ragazzi, io sono Callari e oggi siamo ancora su Arsenale 4 Volevo dire che mi sono ricordato di una cosa ieri sera, che era Natale Tra l'altro, auguri a chi mi vuole essere gli auguri Ho incontrato, cioè, non è che ho incontrato C'era una ragazza con capelli rossi che passava Ho detto, figa, qual'ha su me la Croatlist? Vabbè, poi torno a casa e mi arriva un messaggio da parte di Incraft Che dice, oh, ma vuoi vedere? Indomina dove sta Croatlist? Mi si è detto, no, ma allora era davvero lì Ma da vedere le storie, in effetti era, nel mio paesiello del c***o Cioè, Croatlist, stai guardando questo video Ma che c***o ci facevi qui? Beh, comunque, è stata una cosa super Ho detto, oh mio Dio, wow Ho incontrato Croatlist, più o meno Cioè, strano Poi era forse la persona più importante che abbia toccato il suolo di questo paese dopo Federico II E sono passati 800 anni, quindi Grazie per la vita 60, tu mi f***i la kill Dopo che faccio 69, tu mi freghi la kill Io ti odio, ti odio con tutto il mio cuore, veramente Beh, comunque, per chi fosse entrato per il discorso sull'incontrata Croatlist Basta, finita qui, l'ho solamente vista Ho detto, oh, figo È venuto nel mio paese Adesso, invece, dobbiamo cercare di vincere questa partita Sto pensando, sarebbe un'eserciata con la clink Oh, succhiala Ma perché il vampire è un'arma che scorta? E perché tu mi metti così? Non entra un p***o, Snow Ti vorrei allucire, Snow È un caldo della madonna C'è il sole che spacca le pietre Cioè, non puoi guardare fuori che ti bruci gli occhi Ed è Natale Lo spirito è un aderizio senza Il Natale è senza la neve È come Il paretone senza canditi No, no, è un esempio di c***o Non sono bravo per niente gli esempi È come C***o ne so Il Danale è senza la neve Eh, mamma mia Sono ritardato È come forza nel senso della tattica C***o Forza nel senso delle facce Ci sono È sempre il migliore che mi sarebbe avuto mai in mente In quindici anni Natale senza la neve È come forza senza le patch notes Fa schifo Fa vomitare Non so perché l'abbiamo con i nostri Se non c'è la neve Siamo di nuovo con il mio nemico Il cecchino Guarda Tutta sta gente che riesce a cecchinare Non si vede un c***o Non si vede Come fate a cecchinare? Non so dove mi trovo Sono in mezzo alla neve Sembra l'opening di c***o che non sono Che sicuramente Nessuno di voi ha visto Però Dovete guardare Food Wars Grandissimo anime Vabbè Ti vorrei anche ammazzare qualcuno Però se non vedo nulla Sto volendo Abbiamo abbattuto il cecchino Ok Vabbè abbiamo abbattuto il cecchino Adesso arriveremo al cecchino Subito Sono in giro di 4 punti 1,2,3 Quindi può darsi Riesciamo ad arrivare Secondi Subito Subito Dimmi che ti ammazza il c***o Com'è possibile che il pino mandano il Che vergogna Non posso nemmeno tagliarla con la parte Perché subito non arriva ai 10 minuti Che schifo di vita Ecco Settimo Settimo Che vergogna Mi faccio così schifo Che mezzo L'arsenale Qui stai Oh mio dio No vabbè no Non è chi È finita Faccio c***a 10 10 10 Io vi giuro che quando gioco da solo Senza parlare Arrivo primo A occhi chiusi Con la tastiera storta E i tasti storti Ok stiamo risalendo Appena ho ucciso un 2009 Mi sento fortissimo Voglio aver ucciso un bambino Non ho paure Sì Rana to mars E vabbè Foldame George Un'altra volta George C'è di un George Ma perché questo Francesco mi perseguita? Vabbè Madonna Oh sì Perfetto Siamo andati di solo i 4 Eh però il cecchino c'è in mezzo Quindi siamo andati di 20 armi Formali George George Ti odio Ti odio George Ammazzalo solo te Lui che ha fatto l'ultima Dove stanno le persone? Madonna mia Fastest sniper of the west Sono troppo veloce Con il cecchino George Tua nonna Quella Francesina Perché sto parlando così? È una lunga storia Potessi che la raccolterò un giorno Se siete interessati Divemelo Voi tre spettatori Mi hanno strafregato la kill Non è che mi hanno fregato E vabbè Ho uno di vita E non ho paura di usarlo Giuro che Codo Codo Ah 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 Easy ucciderti Easy E easy ucciderete Ma come fa il doppio edit Questo qui C'è George Che infiamme George Ha fatto la doppia kill George Ok scusa il mio nemico È George Dove sei George Come ti sei permesso Di cittare George George lo ammazzo solo io George lo ammazzo solo io Ok Go don Chi è che mi ha fatto il marker Ha ha tua nonna Ma sì Without aim Io ce l'ho l'aim invece Ha ha Dumbass No Come? Ho ammazzo un duro E non ho fatto Dari bambini Questi qua si girano con la scopa E mi fanno edge C'è pacchissimo Io con la pompa in piena faccia Faccio zero Sono qua Non l'ho mai fatto così C***are In questa malità Tu vuoi provare a fare il mio scopo? Dai ma è questo Dove evitare la scopa Ok Perché sono quarto Non mi vergogno per nulla Sono terzo Ula Si raggiunge Quindi se riescevo a battere il cecchino Avevo battuto il record Dallo scorso video Che poi alla fine Mi ricordo è vincere però Non ci riesco Mentre registro Non tendo a non poter Tra prestazione o nulla Perché va tutto George Lo so che tu mi vuoi buonè Fatiamo il save George Ma che fa lì? Non ci riesco a fare Per nulla Beh quello è un treno Merce Questo qua Albetante Non mi incominciate Qui sono io Kt-moce Dove è molto normale Si mo salgo Salgo benissimo Fino là sopra Certo Vi aspetto qua giù Se qualcuno vuole ci sono Dietro di 10 punti Fermato sul cecchino Un'altra volta Player più triste Dell'Europa Si va bene Si può fare Rigenerazione? No? No no Non si può? Vabbè Vi aspetto qui Grazie Ci sarei io Vorrei fare qualche kill Almeno uccidetemi Così salgo sopra Ragazzi C'è qualcuno Oh Forse ho trovato un passaggio No Si invece Dai Oh ce l'abbiamo fatta Uff Uff La strada per il paradiso Si la strada per morire Male Ma si la Madonna mia Quanto è ritardo Quanto è ritardo Quanto è ritardo Nulla Perché siamo a 9 minuti e 50 E questa cosa È male per il mio marzo Ragazzi Io con youtube Ci campo Non è che ci sono mio padre E mia madre Che vediamo i soldi Io vado avanti a 50 centesimi Al giorno Non va bene ragazzi E detto questo Io direi proprio Che possiamo Anche salutarci qui Ciao